applausi per la principessa Beatrice di Borbone Due Sicilie, che ha premiato i vincitori della terza edizione del certamen Historicum Neapolitanum Francesco II di Borbone, organizzato dalla Fondazione Il Giglio. I bambini dell'Istituto Comprensivo Carlo Sant'Agata, quinto circolo didattico di Portici, l'hanno accolta cantando l'inno del re di Paisiello. A loro la menzione speciale della giuria, presieduta dalla musicologa Enrica Donisi, e la simpatia del pubblico che ha riempito i saloni dell'hotel Renaissance Mediterraneo. Nella sezione storica il primo premio è stato assegnato a Cesare Borgia, del Liceo Scientifico De Santis di Salerno. Secondo classificato, Nicola Paolo Farinaro, del Liceo Scientifico dell'Istituto Salesiano Sacro Cuore di Maria di Caserta, rappresentato dal professor Don Roberto Spataro. Nella sezione musicale, primo premio all'orchestra della Scuola Media Bonito Cosenza di Castellammare di Stabia, che ha vinto il certamen per il secondo anno consecutivo. Menzione speciale della giuria per Cristian Alfano, del Liceo Scientifico Francesco Severi. Seconda classificata, l'orchestra dell'Istituto Comprensivo Ragazzi d'Europa di Casalnuovo, molto applauditi nella loro esecuzione. C'è stata una grande partecipazione quest'anno per portare all'attenzione più ampia possibile della figura di Francesco II, ultimo re delle Due Sicilie, che rappresenta un vero modello di coerenza, di lealtà, di amore per il proprio regno, per la propria patria. Noi speriamo che questa iniziativa continui a crescere, ne abbiamo tutti i segnali e diamo sicuramente appuntamento all'edizione 2025. Il messaggio che dà Francesco II è un messaggio che scuote le coscienze e forse per questo attira i giovani. Questo messaggio è tanto più incisivo e significativo proprio nel presente, in cui sembra che ci sia la perdita dei valori e un disorientamento generale, soprattutto da parte dei giovani. Alla manifestazione, organizzata con il contributo di BCP, Banca di Credito Popolare, hanno partecipato con propri stand le imprese del progetto Compra Sud.